Bella questa stradina qui. Nella zona vecchia della città cerchiamo un posto dove mangiare. Filetto di trina o manzo grigliato, vitello panata o le cose d'agnolo. Provato, gestito da due ragazze gentilissime e carine. Foie de canard ed escargot alla provenzana. Il boulevard. Ecco le palle lucide come quelle di Salomone. Per forza, c'è un signore che se le luci da lui, è bravo. Notre Dame. Il casino, casino. Molti segni lasciati da famosi artisti. Noi abbiamo scelto il nostro ferrarese. Splendid hotel. Casino ancora. Ecco la collina. E qui verso il Porto Vecchio. Ecco, si vede bene adesso. Questa sì che è una bella veduta. Sempre quella, bella. Stiamo salendo la collina. Ecco che cominciamo a vedere qua. Ecco Lisetta che va al castello. Cara la mia Lisa. Tanto una bella donna. Il giardino del museo. Museo, un edificio basso in pietra grezza, piena di roba primitiva, niente. Una finestra. Che spettacolo! Porto. La lingua di terra. Queste canne. Canes. Alla Vergine. Ecco la chiesa che abbiamo visto. Ma è stranissimo tutto questo qui. Sarà in restauro. Tutto in restauro. È del XVI-XVII secolo. Prendiamo da Lisetta. Ci sarebbe la torre. È proprio contro luce. Contro il sole.
la stessa strada di ieri sera. Guarda, mo qui c'è un'anima viva. Com'è triste questa, senza tutti quei negozi. C'è solo il solito stupido turista e basta. Questa è carina. Ecco, siamo arrivati al casinò. Ecco l'auditorium. Ecco, guardiamo verso la parte levante, verso Nizza, intanto per intenderci. Hai visto come mi sono ridotto? E ridursi così. La Malmaison, poi qui un'altra, il Marriott. A Cannes. Bello albergo, come si chiama, come si deve. Caldo. La prossima volta andiamo là. Strano edificio. Vediamo tutta la cittadina. Che meraviglia fare il bagno in città, come ero a Corugna. Che vento! Copre un altro porto per le barche da diporto. Siamo alla Galerie Bartù. Ciao piccolo. Ciao Davide, come va? Davide? Ciao Davide, ecco le sue. Come sta bene questa. Ciao Davidino. Burberry. Ecco il vecchio carton. Surfisti.
incredibile. Stiamo tornando indietro verso Rapallo. Siamo arrivati a Rapallo, mal tempo. Porca miseria, Santa Margherita. Ma allora va la nave, cavolo. Prendiamo il comodo bus. Tempo piuttosto brutto. C'è una chiesetta qui, andiamo dentro. Guarda chi c'è qui. Lo rifacciamo. Metto un po' di sole, rifaccio la vista. Senz'altro qui faranno un falò. San Giorgio è protettore di Portofino. Domani, lunedì sera, faranno un falò incredibile. Che un bel battello. Il mio poeta è qui. Il Museo del Porto. Un rinoceronte. Andiamo lassù. Boh. Gruppo di fotografi. La modella è molto carina. Questi ragazzi, armati di teleobiettivi, hanno seguito un corso di fotografia e adesso c'è il premio. E ovviamente mi intrufolo e ne approfitto anch'io. Di ritorno sul bus ci troviamo ancora. I found my love, oh Portofino. Eccola. Facciamo una passeggiata attorno al golfo. Sto salendo la collina.
Churchill, Humphrey Bogart con moglie. La villetta, direi che da qui ancora migliore la vista. Mi sazio con questa vista meravigliosa, da una vita che desideravo di vederla. C'è una salita con la Sumeos. Ci sono queste vecchie cose. Sono sulla sommità. C'è questa protezione fatta bene. Non riesco a staccarmi da questa vista meravigliosa. Se non ci fosse mia moglie laggiù, starei qui fino a stasera. Arriva il battello, ragazzi. Pieni di turisti. Questa massa stupida di turisti si ammassa tutta sulla piazza e non viene a vedere la parte migliore del... Noi, privilegiati, a costo di un brownie cocktail e un bicchiere di vino bianco, ecco il palo della cucagna è già pronto per domani sera. Brown. Tutta la masnada qui. Hanno visto molto di... Ecco, facciamo dove eravamo seduti da Strainer. Stiamo arrivando, eccolo, è proprio lì. L'ultimo sguardo nostalgico. Santa Margherita Ligure. La villa pagana del sovrano ordine di Malta a Rapallo. Ecco Rapallo.
non su di noi. Metà Italia è sotto l'acqua. Ecco Rapallo. Andiamo da solo. Andiamo a Plata. La piazzetta di Rapallo. Un altro, cos'è, la chiesa? Qui il nostro viaggio si interrompe improvvisamente. Dobbiamo tornare a Ferrara. Alle Cinque Terre ci andremo un'altra volta.